E a tutti raga, ben ritrovati nel mio famosissimo canale. È da un po' che non ci vediamo, dopo tanto tempo siamo tornati su questa piattaforma, sempre con lei rimane sempre fedele, anche se con qualche novità. Qualche apparizione su canali esterni c'è stata. Comunque non mi voglio dilungare in troppo perché sono molto breve io. Siamo qui, come avrete letto dal titolo, con delle modifiche. Abbiamo fatto Stage 2 Plus alla macchina. Come accennato abbiamo installato un intercooler maggiorato della CSF, uno dei più buoni sul mercato. Abbiamo il cofano dell'M4 GTS, sì, avete capito bene, dell'M4 GTS. Poi abbiamo fatto i DRL gialli, freschissimo di questa settimana, eccolo qua in tutta la sua bellezza. All'appello abbiamo aspirazione Airtech che era stata fatta in passato, non ricordo se ho fatto un video ma mi pare di sì. CSF, intercooler maggiorato, lo Scat Ragazon, che questo non ve lo posso far vedere ma ho delle immagini e penso di riuscire a linkarvele nel video. La modifica principale quindi sono queste. Naturalmente la modifica più devastante è averla scatalizzata oltre che la mappa. Abbiamo una mappa MHD, quindi è una mappa da telefono, praticamente l'abilità di poter modificare un sacco di parametri dalla mappa base, ovvero puoi scegliere se avere la 95 ottani o la 100 ottani. Ho tenuto la mappa il più safe possibile, a me non piacciono le porcate, cavalli altissimi, servono a niente. Quindi io ho 400 cavalli con la 100 ottani, puliti, clean, però naturalmente abbiamo un sound epocale. Vi faccio sentire 4 colpetti in padella. Quindi come potrete sentire fa un macello disumano, oltre che secondo me suonare molto bene. A me ricorda molto la Supra. Adesso poi vi farò vedere con un video, naturalmente non vi lascio a bocca asciutta così, qualcuno che sa effettivamente guidare, non io perché io non sono in grado di guidare, non sono capace. Vi lascerò con il pilota misterioso che vi porterà a fare un giro. Purtroppo il video non è recentissimo, nel senso che è stato registrato settimana scorsa che pioveva. La guida era completamente molto più godibile sotto l'acqua. Non mi dilungo in chiacchiere, vi lascio col pilota misterioso. Apriamo la cappotto. No, entra l'acqua dopo. Traiettoria.
visto comunque nel video, secondo me c'è della guida genuina, della guida bella corposa. Soprattutto volevo chiedervi se il video vi è piaciuto, di farmelo sapere qui sotto con un mi piace, che a me serve per farvi capire che questo contenuto vi è piaciuto, gratis come dicono tutti, e hanno ragione, con un commento per farmi sapere cosa ne pensate appunto di come è stata messa, tra virgolette, lì la macchina, eccetera. Mi farebbe molto piacere anche ricevere questo, e se volete essere in continuazione aggiornati su quello che faccio, ci sono i social, c'è Instagram, lo lascio qui sotto in descrizione, e soprattutto iscrivetevi al canale. Ciao.